Il pirla. Prima di chiudere gli occhi mi hai detto pirla, una parola gergale, non traducibile. Da allora me la porto addosso come un marchio che resiste alla pomice. Ci sono anche altri pirla nel mondo, ma come riconoscerli? I pirla non sanno di esserlo. Seppure ne fossero informati tenterebbero di scollarsi con le unghie quello stimma.